Aspetta da alzare la bomba E' proprio scarso eh No è partita già aspetta lo resettiamo Come si resetto? Non so Esplodi esplodi AHHHHH Aspetta Che c'è successo Si era così L'ho sentito dalle tue cuffie Ma ha preso la sveglia Minchia rega ha preso la sveglia Ma ha fatto così la sveglia No minchia è più forte Resettiamo Più forte? No minchia No minchia No minchia No minchia No minchia